Ciao a tutti e ben trovati su Battlefield 1, il miglior gioco di... no sto scherzando Ehm... non so, è il miglior gioco con cui sto giocando Per adesso, non so, ho voglia di giocare a Battlefield ultimamente e facciamo dominio Dominio è, non so, abbastanza rapida, abbastanza rapida, poi non so, fate punti Uh, Battle Park, non me ne ero accorto, apriamo, vediamo un po' cosa faccio Cos'è va in fuori, non l'ho aperto Dai, abbi, prima che cominci, ah sì, molti italiani, benissimo, giochiamo in casa Uno, due, e se sentite l'eco perché non ho messo le cuffie Motivo mimetico, la Madsen, oh ma perché mettono sempre la Madsen, anche a me fa schifo E come vedete, devo fare la medaglia all'ordine supporto, cioè devo fare 5 kill con supporto in una vita sola Senza camperare, spero Ma una volta ce l'avevo quasi fatta, vi dico Avevo fatto 4 kill, stavo giocando benissimo Arrivo, c'è, arriva uno di quei maledetti Di quei maledetti negli angolini con il fucile a pompa e mi sciotta Dunque io perdo il record E questo mi ha fatto incazzare Dai dai, siamo motivati supporto, supporto che Ultimamente ho anche migliorato il mirino che Non so, prima faceva troppo zoom e non capivo nulla Comunque dominio, dominio è gioco di squadra Bisogna, bisogna assolutamente Si, bisogna giocare di squadra altrimenti non minci E più di una volta ho tirato dei porchi perché Ero l'unico a tenere gli obiettivi Sotto le gallerie potrebbe non essersi nessuno ma Guardatevi sempre alle spalle Perfetto, abbiamo B e C Benissimo, ci manca solo A E poi abbiamo il monopolio Il problema è che potrebbero prenderci C Splocca E apri Ma che ca... Non fai prendere qui sti colpi Sono l'unico a non trovare soldati? Ti ho detto io che ci prendevano C Ti ho detto Cavolo sono... Eccolo in fondo Sto cane non muore Capate che lo spardo due proiettili in grossa Beh, mi ha visto prima lui Intanto abbiamo... Cavolo Intanto abbiamo preso A Questo Tieni questa Ti porta all'inferno con me Oh non è morto Non è morto Non è granato in culo di esplosa Vabbè anche il gas però Non dovrei fare l'avventato così Tanto Chi è che sta sparando? Io non vedo nessuno Cazzo chiudi te E apri Apri Sblocca Cosa siete? Che che? Dei soldati o pico? Che cazzo Anche te però C'è nessuno C'è nessuno Quest'arma qua va bene che l'era avvicinato B ce l'abbiamo B ce l'abbiamo L'abbiamo tu? No Col cavolo Pensavo di avere tutto Ma questa c'è una mini C'è una micro nebbia Questo mi dà altamente fastidio Non sento il rumore degli spari Perché la mia voce copre tutto Che cazzo Era alleato sto mortaio E fan E come potrei ucciderlo Ma non posso perché c'è il gas E se tolgo Ah ordine di attacco Facciamo 100 punti Facciamo 100 punti 100 punti facili Eccolo E sei il primo No cavolo Non potevo lanciare una granata sul muro Vabbè ma E camperone Quanti sono? Madò Io sto già pensando alla strage che potevo fare con una granata Sì sì Le granate contano molto Madò Quanto gas c'è qua? Tu serio? Ma il gas sta diventando una roba odiosissima Devo sempre mettere sta comando Lo trovo sempre in ogni partita a gas Che stai sparando? Ah della feritoia Bravo Spero tu abbia precisione Altrimenti siamo tutti fottuti C'è qualcuno? Ho una granata pronta Ti porto all'inferno La sparata Nemico colpito 49 Ma Sì ok che Mi arrivi su Sei stato Sei stato inutile come un fazzoletto a Voldemort Che cavolo Stiamo riprendendo C Che è una meraviglia Dov'è C? Ah qui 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 E io ne stavo andando Stavo cercando C Ma non guardavo la minimappa Sento Sento un rumore di Lanciafiamme No ce n'è uno Ce n'è uno Dai riprendilo No non c'è nessuno qua Le gallerie sono un po' Dezze Cavolo Non dimmi che è quello che penso Vabbè le granate sono facili Prendi questa Dai Vieni qui Mi sto sparando alla ceca Ah l'abbiamo ucciso? Wow Si poteva anche essere Meno avventato Così impari a uccidere i miei compagni Destra e sinistra Nessuno Avevo detto anche il contrario Avevo detto destra e sinistra Sarebbe sinistra e destra Ma Non distingono neanche più Le direzioni ormai E conquistiamoci Dai che ci stanno Ci stanno fottendo Fottendo Non dico la grande Però E' un medico Anche il gas No No anche il gas Perché ce la facciamo conquistare Il forte Le granate Le granate Madonna Mi dimentico sempre di ste granate Mi affido troppo alle granate Sto facendo una figura di merda Che cavolo Sono terzo ultimo 3-5 Ma dove voglio andare con 3-5 Sto anche giocando un pochettino di squadra Quindi E' giù la kill Eccolo Ti ho visto No mi sa che è morto E' infatti Vediamo che c'era qualcosa che cadeva In quella direzione Quindi Dai che muore Dai che muore Oh non crepa L'ho anche perso Dove è andato? Però ottimo sto caricatore qua Volevi farmi un quiscopo eh? Volevi? Mi hai colpito Ma non abbastanza Ci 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 sono gli alleati Ok Possiamo stare tranquilli Oppure no Non so Basta che non sei Non sei un noob vero? Mi ha visto che gli ha sparato in culo Chi è? Ah vedevo uno sparo Ok Dai che c'è ci Oh Nope E devo farne 5 in una vita Ma come faccio a farne 5 in una vita? Ne ho fatte 2 in una vita L'impressione ora ha cambiato la direzione No stiamo perdendo Stiamo perdendoci Stiamo perdendoci Stiamo perdendoci Stiamo perdendoci Ma chi c'è qua? No Qui hanno 2 nemici 2 nemici E ovviamente E ovviamente Maledetto cane che sei Camperone Siamo 3 in una vita dai Ce la facciamo? Ce la facciamo? Mi dice che ce la facciamo? Perché voglio fare la medaglia qua con voi Voglio farvi perdere le medaglie E sali Noi siamo No siamo i trucchi uccidetti Col cavolo che mi uccidi Non so Sto morendo Chi è stato? Ah ok Sarà un mortaio Magari un camperone A distanza Gli si Sarebbe stato Ieri tantissimo Però 3 in una vita No Stacca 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 Ok Ho premuto il pulsante sbagliato Della Nono Nono su 12 E' male E' il male Non devo essere Nono E voi sarete Il personale E' arrivato prima una volta Si Se ne riusciamo a conquistare Vuol dire Che c'è qualcun altro qui Eccolo Lo prendo Lo prendo Lo prendo Non è esplosso la granata Io l'ho tirata Ho visto che l'ho tirata No Ce n'è uno E' sono morto Sono morto E' un cecchino da dietro No Non spararmi Sono vivo per minimo Sono miracolo Sono vivo per miracolo Eh Siamo 7 kg 8 morti E' un buon record Per il me di prima Ma Non va ancora bene Che non so Ultimamente sto giocando meglio E fare 7 kg 8 morti E' poco Molto poco Cacca Da dove Vabbè Nel dubbio Ho avuto una granata Medico Medico Ci sono nel posto peggiore Per chiedere un medico Sono proprio sopra Sopra la bandiera Vabbè Qualcuno L'insegniente Penso Ma finché non recuperiamo vita Qua vedo Cazzo Qua vedo spari Mi impassano anche attraverso la faccia Ma Quello è qualcuno Quello è qualcuno Quello è qualcuno Preso Delle granate Che mi dimentico Sempre Stiamo perdendo il forte Stiamo perdendo il forte Tenete qua Ecco perché Adesso devo ricordarmi Che Lancia sacca Lancia sacca È vero Sono supporto io Devo supportare Non deprimere C'è una schermaglia Austria-ungheria No Ti porto tutto All'inferno Come nemico Colpito 9 Ma Cavolo E stiamo vincendo Stiamo vincendo 99 a 100 Abbiamo vinto Vinto Quante ne abbiamo Ne abbiamo uno solo Ma non possono recuperare In alcun modo Visto Quanto sono Settimo Che schifo 9-11 Discreto Ma allo stesso tempo Ho fatto schifo No spè 2000 punti C'è 2300 punti In deathmess Avrei Cioè Metterei la firma Ma è conquista Quindi Facciamo deathmess adesso Meglio Siamo pochetti Però Dai Non sono neanche Il capo Si Sono Da soli Ah no C'è qualcuna Di squadra Ok Mi raccomando Giochiamo Bene Ecco uno Ed ecco due Non ho colpito Nessuno Con la granata Peccato Uno Non ci provare Nemmeno Bravo Non usa le granate Non usa le granate Pensavo Ah si è veramente Un nemico Non ci provate E siamo a 4 Siamo a 4 In 2 secondi Stai diventando Dei pro gamer Wow Mi stupisco Fatti uccide Na cazzo Se eri un nemico Dai Me ne basta Uno solo Per fare la medaglia Un solo Uno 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 rimambito Ti prego No E cazzo Perché D'altro pro gamer Dovevo beccarmi Ero Ero a niente Ero niente Dalla medaglia Ma non c'è Non c'è uno Che mi può Un tema rivivere Lì Dovevo aspettare Sì Però Anch'io Possiamo avere Un po' di pazienza Ma se quello lì Avesse avuto Un po' di pietà E si fosse Fatto uccidere Io adesso sarei Tutto contento Andiamo un po' Ma quanto è sballata La feritoia qua Oh Non si capisce niente Ah no Si può Si può Si può Eh Non capivo Qualcuno Fa niente Se non vedo nessuno Direi che non c'è E basta Spaventarmi così È l'unico In squadra Che ho Ti prendo Vai E se lo prendevo Eh avevo visto uno E ho detto Ma si dai Lo becco Non c'è niente Ecco Un camperone Non è lo stesso Di prima Ho la squadra Tutto a un tratto E' diventata OP Ero da solo Dopo se niente Nel 25 Qua non trovo gente Trovo solo alleati Ma però Stiamo Ma però Stiamo vincendo E questo va bene Anche se Mi brucia ancora Quell'azione di prima Cazzo Avevo La medaglia Un passo Solo che su quel passo C'era una buccia di banana Alleato No aspetta Si si Alleato morto Noi siamo italiani Meglio ancora Un motivo in più Per ammazzarli tutti Nel senso Eh vabbè Non siamo secondi Eh Schiera Che cavolo Come spazi Sufficiente Siamo secondi 4-3 E quel primo Era 4-1 Chi c'è lì? Ah no È del gas Aveva la forma Di un soldato E quindi Quindi pensavo Forse un effettivo Un cazzo Ah Scusa Dove sono spawnati sti qua? Sono arrivato Io sono spawnato lì Non c'era nessuno E in effetti La roba degli spawn Non ha Neanche misteri Non ha Tutti Ha ragione Potrebbero sistemarla Che se spawni da un compagno Devi essere anche abbastanza sicuro Che Che non Che non spawni davanti ai nemici Mi è successo più di una volta Ora siamo sentinella Quindi Quindi non conta la medaglia Pensi Vero? Vero No Non conta Non conta Mi direbbe in alto Che avevi fatto una kill Dove che Che vuoi? Ma dogli il rinculo Ti ti shotta sta qua Perché È È È fortissima Però È mentre ricarico Gra Bravo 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 Uccidi Mentre ricarico Sta gente qua Medico C'è un medico C'è un medico Rapidi E non era un nemico Siamo lentissimi Beh È anche logico Medico Ma come Ah Fucila pompa Ma cosa mi dice Che lo sapeva? Perché è arrivato così Dire ha sparato Verso di me Ma non mi aveva visto prima Quindi sapeva che Sono spawnato E sono caduto Di spawn però Dai E cosa Questo Questo è il motivo Questo è il motivo Che fa bestemmiare la gente Trovi Quelli Negli angolini Che piazzano la dinamite Aspettano che tu passi Il Dove sei? No tieni Un po' di munizioni Anche a te Regalo munizioni Munizioni Svendo tutto Anche se sarebbero gratis Però svendo lo stesso Quindi ho due gratis Al prezzo di una Che anche l'una è gratis Non so Non so niente a fare Sto cercando nemici Ma i nemici dove sono? Oh nulla Aspetta Niente Niente Si sono spariti I nemici sono diventati Che dove è il gas qua? Io non ne vedo Lo tirano su E tirano giù Ancora Tiran su E tirano giù Trucchiamo Non ce n'è Ah ok Non ce n'è qua di gas E devo ancora No devo ancora capire Dove arrivo per gas Qualcuno può portarmi un nemico Eccone uno Eccone è sparito Ma no È da mezz'ora che giro così E muori No adesso lo vado a prendere Adesso lo vado a prendere Non mi interessa Anche se muoio Ma Lo devo andare a prendere Mi sento uno sparo Tac Ma Ma Si Si è incagliato sul carro Si è incagliato lì Non basta Non si muove più No Dove sei E madonna Quando toglievo una pi In due In due Nell'angolino Ma non vi fate schifo Ho fortuna che li hanno fatti fuori Stesso punto Di cui sono morto Sono respawnato Qualcun nemico No Qualcun Mi sembra di aver visto qualcun No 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 Si invece Che cavolo Non sono totalmente orbo Però sta qua Non è per i cecchinaggi L'ho preso Che lucido anche Lo Dai Vaffanculo Tieni qua Che faccio prima Lo prendo Lo prendo Eh però Però la direzione era giusta Che è sta polvere Lo lascio Lo lascio vivere Dai Non c'ho voglia di andare a prenderlo Tutto sto gas però Pensavo fosse un bug all'inizio Invece era proprio il gioco Che te Che te lo lasciava così E banti 55 49 Stanno recuperando Io non ho capito ancora come Perché se non trovo nessuno Come fanno a uscidermi Da in lontananza Vedo delle esplosioni Che sono fuori dalla mappa Quindi Qualcuno Qualcuno che si faccia vedere Ma anche per spararmi Ma qualcuno È deserto Quanti siamo 10 a 9 10 a 9 Ma Oh Boh Note comunque quei bastardi Che hanno messo il gas Apposta Niente dai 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 Cavolo Doppio Eh però uno l'ho ucciso Uno l'ho ucciso Uno è 79 di vita Non proprio Quanti sono No adesso Adesso so quanti sono Ora so quanti sono Li vado a prendere Tutti uno per uno Però se valessi anche Con le granate Io gli Ecco Ma dodo Oh madonna Ma sa già Sa già quando arrivo Sa già come arrivo E sa già che arma uso Così sa come contrastarmi Cazzo Stavolta te lo meritavi Oh oh Mi sa che me se non sono accorti Forse Dico E ovviamente il medico Non si fa vedere Solo io faccio gli ordini Guardate quanti medici arrivano Esattamente E crepa così O crepi così O crepi come Dai E madonna crepa Oh se ne è voluto eh Siamo solo Siamo solo due Quanta fatica c'è voluto Io campero qui No campero per recuperare vita Abbiamo quasi vinto Non per Eccolo Siamo a tre Siamo Esattamente Esattamente Così Così è la vita Fa male Fa male Però quelli lì che erano di sopra Li abbiamo uccisi Soddisfatto E dopo tanto tempo Ho trovato dei nemici In intanto Perché Come avete visto Erano tutti là sopra Erano tutti là sopra Che Che Posso venire con te Boh Mi sa che erano sì Non ho sentito Dato che Kitacha consente Chi è che ha chiuso la porta Porta Dai che ti becco Oh ma sempre Sempre Mancato per nulla Ah No Non lo sta a dire Eh questa volta però muori Questa volta però Oh ma neanche stavolta È immortale questo qui Questa volta basta Questa volta so dove sei E so come lo farai Oh l'ucciso L'ucciso E anche questo qui E anche questo qui Siamo a Due No uno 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 Perché non l'ho fatta con la Non l'ho fatta con il mitra La prima kill E han già messo il gas Sì sì l'han messo L'han messo E ho detto Che che Non lo vedevo più E ho detto Sono paranoico Nessuno che campera qui Qualcuno qua Stanno male Non sono più se stessi Li hanno sostituiti Con dei sintetici Strano che non metano gas qua Il veduto è che il gas Va anche sotto Nei piani sotto Anche Non so Va tutta Un'area A sfera Quindi va anche sotto Non so Secondo quale legge Ma anche so Basta Con sto gas E adesso qua Era una sentinella E ovvio che sono morto Non lo neanche Spiorato 96 a 85 Vedo Vedo Difficile Recuperare Io comunque Sono determinato E voglio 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 distruggere Tutti qua sopra Sempre se c'è gente Qua sopra Eccone uno E la solita sentinella Non gli ho tolto nulla Non gli ho tolto nulla L'ho bersagliato per mezz'ora Ancora io Adesso andiamo in due Grazie Grazie Trovato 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 Oh mio dio Che skill di mira che ho Ma sta qua E' più efficace E' più efficace Se quando non mire C'è qualcuno Apri sta porta No Apri Sì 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 bravo No mi ricorda una scena Con un mister L Ha batto il fil 1 Sparava la granata Nella finestra Gli è rimasta contro Esplode in faccia E' stato divertente Come sembra Sì Però Uh Vittoria Bene Vitotta Eh sì Vitotta Vittoria meritata Vediamo come siamo Primi Siamo primi 15 16 Siamo primi Siamo 2009 Perfetto Guardate Non so ma mi sembra Che lo sentissi quasi Che arrivassimo primi Però mi brucia ancora L'azione di prima Perché sì Perché si brucia L'azione di prima 4 kill Arriva il maledetto Alle spalle Guardatelo 21 rifornimenti Lì in fondo Io Io Battle pack Spero O neanche quello Neanche quello Ma che infami Sono primo Ho fatto Vittoria dei più rifornimenti Di tutti E non mi date Il battle pack Non mi sa che va Casuale Però quindi 15 16 6 Quelle 16 Perché ho anche un po' Catteggiato Le abbiamo fatte un po' Di merda Quelle 16 morti Però Però Primi Primi In classifica Che caccia C'è la gloria Eterna Di nuovo Non c'è stata Una volta Seconda Però Non mi Ancora prima Mi brucia Lo stesso Perché sì 4 kill Arriva il maledetto Alle spalle E mi ammazza Mi ammazza E' la seconda volta Che succede Però anche La seconda volta Che ero primo Quindi non posso Lamentarmi Detto questo Spero che il video Di battlefield 1 Vi sia piaciuto Attesa Il giocatore Sta qua Non lo faccio con voi E' finito il video Spero che vi Vi sia piaciuto Spero che Continuerete a seguire Battlefield 1 E tutte le altre serie Ciao a tutti